Raga, acquisizione screenshot, Ricky Benvenzione di Mero Si No Si Siamo i campioni Gioramponi, Gioramponi Non schippate raga Non schippate un cazzo Raga, non schippate Eccoli qua Eccoli qua Romano, ringrazio i tifoni Attenzione Per la prima volta Verrà alzata Dalla parrocchia di Tomo Ci siete? Ci siete raga? Che emozioni Campioni Ragazzi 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 Ragazzi